In questo nuovo video, bentornati sul mio canale. Oggi parliamo nuovamente di NTE. Sto preparando una lista di avvenimenti per le domande che mi avete fatto su come poi avviene il rientro nel corpo, visto che nei racconti solitamente è una cosa un po' tralasciata o spiegata in maniera veloce e approssimativa, perché ovviamente il punto cruciale dell'esperienza è quello quando si muore e si va verso la nuova vita e non quando si rientra, che invece spesso viene anche vissuto come una cosa triste, perché non si vuole tornare nel mondo dei vivi, dove c'è sofferenza, dove c'è una maniera di vivere non bella e magnifica come l'esperienza che si è appena vissuto. Quindi sto preparando questo per dare risposta a tutti quelli che continuano a chiedermi anche qual è poi l'esperienza del rientro nel corpo, ma oggi parliamo di un caso, il caso del signor Johnson. Ecco, il nome del signor Johnson ovviamente è un nome molto comune come signor Rossi una volta qua da noi in Italia, o i signori bianchi, eccetera, per cui non è un riferimento in sé, è indicativo della persona che ha avuto questo tipo di esperienza. Attenzione che oggi parleremo di un NDE particolare, è una premorte avvenuta prima di un'operazione, quindi non durante l'operazione, ma addirittura prima. Il signor Johnson soffriva di una particolare asma, un'asma veramente forte che gli poteva provocare in momenti eccessi di tosse. Durante uno di questi eccessi di tosse ebbe una reazione così violenta, tanto da rompersi addirittura una vertebra. Dopo qualche giorno, in seguito a grossi dolori e spossatezza dovuta a questa vertebra rotta, il suo medico curante decise di mandarlo a fare una visita neurologica. Il neurologo ovviamente verificò che c'era questa frattura e che quindi il signor Johnson doveva essere operato. Quindi il signor Johnson entrò in ospedale, però prima di essere operato, visto che il caso si presentava piuttosto difficile, il dottor Wyatt, che era il neurochirurgo che l'avrebbe operato, lo portò a fare una visita specialistica e un incontro assieme al dottor Coleman. Il dottor Coleman sarebbe stato l'anestesista rianimatore che avrebbe seguito l'intero processo operatorio del signor Johnson. Quindi una volta che fece questa visita, il dottor Coleman riscontrò che il signor Johnson avrebbe potuto incontrare parecchi problemi durante l'operazione e quindi la situazione appariva non proprio semplice e quindi anche l'operazione avrebbe potuto portare dei rischi molto grandi. Quindi ciò nonostante si procedette a fare altri accertamenti e altre analisi e l'operazione, che doveva essere fatta da lì a pochi giorni, fu rimandata di un'altra settimana. A questo punto il signor Johnson, nel suo letto d'ospedale, soffriva sempre di più per questi dolori lancinanti che gli venivano dalla vertebra. In un pomeriggio, mentre appunto era steso nel letto con un attacco di questi dolori, sentì un dolore acuto e il corpo paralizzarsi. Non poteva neanche, non aveva neanche la possibilità di muoversi, di chiedere aiuto, di chiamare qualcuno. Quindi si sentì come spegnere, paralizzarsi e poi spegnere. Improvvisamente gli parve di vedere nell'angolo in alto della stanza come una sfera di luce, una piccola sfera di luce, e a un certo punto da questa sfera di luce apparì una mano e sentì una voce che gli comunicava di afferrare questa mano. Quindi lui afferrò questa mano e fu tirato verso l'alto, quindi verso il soffitto della stanza. Sino che guardò verso il basso e il suo corpo era inerme nel letto, anzi lui il braccio proprio non l'aveva mosso, non aveva spinto il braccio o la mano, perché il corpo era
immobile, visto che dopo questo dolore lancinante si era sentito paralizzare, quindi paralizzato. Quindi quest'altro corpo spirituale lo inglobò in questa forma spirituale e gli comunicò che doveva fargli vedere una cosa. Nel frattempo, il signor Johnson si sentiva comunque tranquillo a contatto con questa entità spirituale, la quale iniziò a attraversare tutto l'ospedale e poi iniziò a scendere i piani fino a portarlo al primo seminterrato, dove c'era poi la rianimazione delle sale operatorie, e lì gli indicò il letto esatto in cui lui sarebbe stato il giorno dell'operazione e gli comunicò che sarebbe anche morto. Quindi lo ricondusse nella camera dove era, e il signor Johnson non sa definire in quanto tempo fosse durata questa esperienza. Poteva essere durata parecchi minuti, come poteva essere durata pochi minuti, non sapeva dirselo, anche perché durante quell'esperienza aveva goduto di tutte queste visioni, di questa comunicazione immediata, mentale, per cui non si era posto il problema se era via da 10 minuti, da mezz'ora, da un'ora, non avrebbe saputo poi dirlo. Sapeva solo che sarebbe morto e quindi questo essere spirituale sarebbe venuto a prenderlo da quel letto che aveva visto e l'avrebbe portato, insomma, verso la nuova vita. Al che rientrò nel corpo e piano piano si riprese a questa specie di paresi e iniziò a pensare quello che avrebbe dovuto fare, visto che eravamo al weekend e lunedì sarebbe stato operato. Quindi si mise, il giorno dopo, si fece portare carta e penna e si mise a scrivere delle lettere, in quanto lui e la moglie avevano da poco adottato il nipote che era rimasto orfano. Il nipote era abbastanza un ragazzino problematico, quindi non sapevano ancora in che modo affrontare questo ragazzino e cercare di dare tranquillità, equilibrio a questo ragazzino. Allora lui iniziò a sentirsi in ansia per questo, perché non era più preoccupato di morire, perché comunque aveva avuto questa esperienza, quindi anzi era contento di andare a vivere una vita così diversa e così migliore come l'esperienza che lui aveva avuto, però era preoccupato di lasciare la moglie questa patata bollente del nipote, ora figlio perché adottato. E quindi decise di scrivere 2 lettere, una alla moglie in cui dava dei consigli, delle indicazioni, delle volontà, come forse avrebbe potuto affrontare questo discorso, questo problema col figlio, e anche al nipote, appunto adesso figlio, perché cercasse di stare vicino comunque alla nuova mamma e cercasse di capire anche lui la situazione e di metterci della volontà. Nel fare questo ovviamente umanamente si commosse e iniziò a piangere al pensiero della moglie che sarebbe stata triste, disperata, sola con questo ragazzino problematico da portare avanti, tutta una serie di problemi ovviamente anche quelli economici, il lavoro, non lavoro, la casa, e iniziò a piangere. A un certo punto sentì, senza vedere più nessuna luce, nessuna cosa, che c'era questa presenza spirituale, era lì vicino, e questa presenza gli chiese: perché adesso piangi? E lui gli spiegò: piango perché allora non vuoi più venire con me. Lui disse: no, io voglio venire, però ho anche questo cruccio, lasciare la moglie così in questa situazione, il bambino che comunque ha dei problemi. Allora questa luce, questa essenza spirituale gli comunicò: visto che lo chiedi per gli altri e non per te, rimarrai vivo fino a che il ragazzo non diventerà un adulto. E quindi la luce se ne andò. Il signor Johnson il lunedì viene operato, va verso l'operazione tranquillo perché sa che non succederà niente di grave, viene operato, e al momento del risveglio, nel letto esatto che gli era stato fatto vedere, aveva in fianco il rianimatore, il dottor Coleman. Il dottor Coleman, visto riprendersi così, senza essere in difficoltà, senza essere un attimino stralunato così per l'anestesia, per il fatto che è stata comunque un'operazione complicata, gli chiese: come sta? Mi sento bene, disse il signor Johnson,
E dove si trova adesso? Mi trovo nel quarto letto dopo la porta in fondo a destra. E il dottore si stupì di questo, tanto che in quel momento arrivò il chirurgo, il dottor Wyatt, e gli chiese: allora come sta il nostro paziente? Ah, benissimo, sono stupefatto, disse il dottor Coleman, perché è la prima volta che sono qua con tutta la mia attrezzatura per fare un risveglio particolare, difficile. Invece il signore si è svegliato, sta benissimo, sa anche dov'è e quindi non c'è bisogno del mio intervento. Per la prima volta nella vita che mi succede questo. Probabilmente i miracoli accadono. Il signor Johnson racconta questo fatto dopo 3 anni degli accadimenti e dice che ancora in quel momento quello che è accaduto, quello che ha visto, quello che ha vissuto nella sua mente è ancora vivido e tangibile, e che è grato comunque della possibilità che gli è stato dato, perché così può stare vicino alla moglie e aiutarla affinché il ragazzo non diventa un adulto. Questo è il racconto del signor Johnson. Questo racconto mi è stato segnalato da uno dei libri, ed è descritto in uno dei libri del dottor Raymond Moody, La vita oltre la vita. Spero vi sia piaciuto. Mi raccomando, iscrivetevi al canale, che per voi è gratuito e a me aiuta, sostiene il canale, aiuta a crescere nelle classifiche di YouTube, così che io posso andare avanti a raccogliere informazioni, a darvi poi anche queste pillole di NDE. E ci vediamo in un prossimo video, di NDE, dove andremo a raccontare tutte le varie tipologie di rientro nel corpo dopo l'esperienza di NDE. A tutti voi una buona giornata, un saluto, ciao da Herman.